Per cortesia Ma dai Non abbiamo Preghiamo il pubblico Abbiate pazienza Teniamo la calma Teniamo la calma Adesso abbiamo le autorità Militari Per cortesia Se facciamo un attimo di silenzio Contribuiamo anche noi a rendere la calma Abbiate pazienza Facciamo un po' di silenzio Vedete che la calma ritorna Abbiate pazienza Allora dicono dal tavolo della giuria Per cortesia Di lasciare il ring Escluso i pugili e l'arbitro Dobbiamo lasciare il ring Grazie Esclusi i pugili E l'arbitro Dobbiamo lasciare il ring Grazie Esclusi i pugili Dobbiamo lasciare il ring